musica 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 beh prova a vedere com'è non gioco da una vita e mezzo musica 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 Madonna mia, e che è? Ok, meglio così Ma mi stava spaccando i timpani, cazzo Mi stava distruggendo le orecchie, borga troie Ma è un spooky bordo Mouse, basta Facciamo così, ok Proviamo a fare una partita Iden Seek Che cazzo è Iden Seek? Cos'è sta roba? C'è ancora l'astronave? Oddio È cambiato tutto o esiste ancora? Compila, grazie per la samba La tiro, grazie mille Perché io mi chiamo Dulcou, scusate Perché io mi chiamo Dulcou Che cazzo? Scusami, che cazzo? Scusa, io non ho niente di quella roba Perché mi chiamo Dulcou? Devi cambiarlo tu, ma che cazzo vuol dire? Io però non mi ricordo neanche più le task Io non mi ricordo neanche più le task Elettrica, fix, storage Io lo beccavo subito Lo beccavo subito l'impostro grazie a quello Io non mi ricordo più le task Non mi ricordo più le task E te pareva Oh, le sistemate Il problema Ti tengo d'occhio Il problema, ragazzi, è che Qua ci muoio Qua ci muoio Ci muoio Non ho, non ho idea Non ho visto nessuno Dove si parla? Punto di domanda Nessuno parla Ma bello Mi piace quando nessuno parla Ma tranquilli Cosa è questo? Nessuno parla Nessuno dice un cazzo Interessante Mi piace che Mi piace che Nessuno dice niente Ma Ma perché è in maiuscolo? Scusami Non ho idea Non abbiamo visto nessuno Non possiamo sapere chi è Vabbè Vabbè sì Soli Importante è farsi capire Poi dai Non è che Il concetto è quello Io ho votato per me Interessante Perché in caps Non ho idea Ci vuole Ci starebbe Ci starebbe il caps Con le Sì il caps Giocare con le papere Il problema è che se io sono il killer Lo sapete tutti Cioè stupido per quello Ma perché io? Perché hanno votato me Scusami Ma che cazzo? Ma perché io? Perché hanno votato me? Scusami Non ho capito Cosa sta facendo il giallo? Cosa sta facendo il giallo? Cosa? Zio non abbiamo Zio non abbiamo la tasca medica Che cazzo Che cazzo? Eh no non può essere il giallo Ero con me Non può essere il giallo Era con me Era con me Isboziak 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 So running away from the body In storage room Oh se dice che è lui Vediamo Eh no il giallo non c'era Ah l'abbiamo Ah l'abbiamo Beh l'ha vista l'ha beccato Easy Ma come uno? Uno? Ma come uno solo? Che cos'è sta roba? Che cos'è sta roba? Ma io voglio cambiarmi Ma io voglio cambiarmi Perché mi chiamo Dulco Scusami Non ho capito Guarda che a me piaceva il cappello A me piaceva il cappello Questo mi piace Pantalone Facciamo quello in stile un po' più classico Dai Ma io non voglio chiamarmi Dulco Scusami Scusami A parte che tecnicamente It's red Che idiota C'è il coso per entrare lì Stian Grazie per il tuo palatino Grazie mille per il sound Sono di nuovo un crewmate Odio questa task Te pareva Ti sto guardando in thread Attento Non fare il furbo Sai che è il rosso? Sono io il rosso Sai che la signorina La signorina Com'è andata? mmmm mmmm Eh non l'ho visto Non l'ho visto Viva il re Sì ma focalizzatevi Non scrivete Manco io Sì ma non rispondere in italiano Manco io Che cazzo A meno che non siamo tutti Speak in inglese Cioè dite in inglese Who is it? Ma che cazzo ne so Who is it? Ma dai Gordon Eh sì Gordon Red Non fare Non fare il maleducato Oh ma It's brown Ma Where Who Chi Cosa Ma chi cosa Cioè Chi cosa Eh vabbè Io schifo Perché nessuno Ha visto niente Nessuno Ha detto niente Eh che è spagnolo Gordon È spagnolo Gordon Penso mi ha capito Tua madre È spagnolo Credo che abbia Con tua madre Credo abbia realizzato L'insulto Ma Vabbè raga Nessuno ha visto Cazzo Quindi voglio dire Sarebbe bello Sarebbe bello Capire Scrivo Sub to my channel Eh vabbè Ok Devo aspettare È in rosso Ma come fai a dirlo In base a cosa Spariamo a caso Hello there Sass duro Grazie per i due Fatina Sissà Votè il rosso Ma come fate Sapendo scusate Ma non il rosso Penso intenda Credo Spero intenda L'altro rosso Verranno sia lui Sennò sono morto Grazie per i due Siamo tutti qui Siamo tutti qui Fai le tasche Mi sto anche cagando in mano È quello il problema Siamo tutti qua Non è che Fai le sub Non le tasche Qualcuno commetterà Uno sbaglio Che carino Faccio le coccole Cos'è qui? Cosa? Chi? Che cosa? Non mettermi ansia Che cosa? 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 Non mi mettere ansia Che succede? Lead Lead Guess Niente Non Niente È muto Assoluto Go Go and Make Sub on my Twitch Channel Andrea Il dubbio Facciamo lo sponsor Non ho soldi He's brown He's brown I see him He's red Non ha soldi He's red Palesemente Palesemente lui L'ho visto L'ho visto È palesemente lui Ha detto che non ha soldi È palesemente He's red Solo i poveri sono assassini I ricchi non lo sono Quindi È palesemente No one ejected Tie Allora Vediamo di capire Vediamo di capire Allora Finiamo Finiamo le mie Le mie tasche Se finiamo le tasche Abbiamo vinto Vai Foglie Di merda E adesso Veramente I thread Mi ammassa Guardi E se Veramente I thread Io Nella mia Stronzaggine Avevo fatto La cosa giusta Devo sistemare L'O2 Dove è andata? No no Dove è andata? Dove è andata? Che cazzo Di paura Ma perché la gente Suona a caso? Sono innocente Ma perché? Ma non premete Non premete il tasto Sono innocente Dipende Red Sei innocente Se fai la sub Se no non sei innocente Eh voyage Voyage Eh va boh Io schifo Eh nel dubbio Chiunque sia Però un po' lentino Come assassino Perché hanno ammazzato Solo uno E noi abbiamo quasi Finito le tasche È un po' lentino Come assassino Assassino Sospetto Sospetto D'alco Ah anch'io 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 tantissimo Secondo me è palesemente Il rosso Eh sono tantissimo io Palesemente io È il primo Impostor Che fa le tasche È unico nel suo genere Chi è il cretino Chi è il cretino Che ha votato me Finiamo le tasche Così abbiamo vinto E si capisce che cazzo è Mi ricordo più dov'è L'O2 Da No aspetta L'O2 Dove cazzo è L'O2 Da sistemare Perché siete tutti qui Ma state facendo Io le tasche le ho finite Andiamo in giro in tre Così Ma che cazzo Perché Perché I just don't know I just don't know Ma che cazzo Grinball Grinball ti ha messo nei preferiti Come streamer Entrati nel circo Oh Madonna Me lo sborro tutto Grinball Appena lo vedo Finite ste cazzo di tasche Che cazzo è Premere il tasto Comunque secondo me È palesemente Il thread Perché non ha fatto la sub Non ci si può fidare Di chi non fa la sub È lampante Che sia lui Scherzi Ti voglio bene Oh Mancibear Vota Nono mia Che lentezza D'essere umano Ma il mio nome Vuol dire Vacca noioso Eh lo so Mi chiamo Vacca noioso Su Fall Guy No Mi si chiamava ActiveHotter Io mi chiamo Vacca noiosa Adesso vediamo Un attimo Di capire Finite ste cazzo Di tasche Che cazzo Premete il tasto Dai Finite ste cazzo Di tasche Minchia Premete il tasto Di vostra sorella E siete rincoglionite Finite Siamo tutti qui Chi è che manca Il nero Manca il nero Il nero è la tizia Se il nero è morto È la tizia Se il nero è morto È tantissimo la tizia No il nero è vivo Dove è andata la tizia Dove è andata la tizia? Ma non il nero Ma dai Ma siete dei deficienti Eh occhia le parole Sono morto? Sono morto? No sono vivo La tizia è qua Ok Ragazzi Porca puttana Mi sta venendo un embolo Finite ste cazzo Di tasche Perché se no Tiro una madonna Che crolla tutto il paradiso Porca troia che fatica Quando la gente Non finisce le tasche Chi manca per le tasche? Non lo so chi manca Qualche rincoglionito Perché ci manca Un quadratino di merda Non lo so chi manca Vediamo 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 can you end the fucking task are you spastic Detta proprio, detta proprio, detta proprio, guarda Pink bottolet Shish, shish Pink bottolet Non vent, bottolet Pink bottolet Pink, please, don't bottoling Pink bottolet Chi era? Chi cazzo era il Pirla? Viga, che fatica! Pink bottolet Pink, please, don't bottoling Allora Sì, però, non vale, perché se io sono l'assassino voi mi vedete Cioè, non è giusto, scusate Siete entrambi con me Voglio dire, siete entrambi con me Voi mi vedete subito se io sono l'assassino Della sua rimposto Ramongas Intanto io sono sempre il crewmate, quindi voglio dire Tanto a me è sempre così, io sono sempre il crewmate, quindi Cosa stai facendo? Cosa stai, cosa stai facendo? Cosa stai facendo? Che cazzo? Pronto? C-C-C Who? And where? Si Dude, don't speak alien Talk In Human Gzete cazzi già bene adidas Cioè Non parlarmi in marziano Parlami in umano Cioè E quindi Quindi un cazzo Perché Chi è che ha riportato il corpo Che non ho visto Chi è che ha riportato il corpo Che non ho visto E smettetela di bottling Per favore Don't Don't bottling Please Botola Eh vorrei botolare Non posso Don't Hashtag Don't Bottling Ma quella non è una task Generica Che non è il blu Sta prendendo per il culo Che cazzo No Qualcuno Ho visto qualcuno Sei tu E Boziak E E Ragazzi L'ho visto uscire L'ho visto uscire L'ho visto uscire Ragazzi Per me è Boziak Ho visto Ho visto che qualcuno Ventolava L'ho visto uscire Aspetta Aspetta Tranquillo Tranquillo Che lo Dai Non c'era nessuno Sei un coglione Non c'era Non c'era nessuno Non mi dite Non c'era nessuno Non c'era nessuno No c'era nessuno Secondo me è tantissimo lui Secondo me è tantissimo lui L'ho visto botolet Per me è lui Io l'ho visto tantissimo botolare Secondo me lui Compare nei posti Per me è lui E' qualcuno che ha ventolato E lui è uscito dalla safe room Dopo che qualcuno ha ventolato Sui botolet Se non ci ho preso ragazzi sono morto Preso Preso Ah il botolato Troppo forte mi padre Ha botolato tantissimo Cambia stanza Vabbè ma che c'è Cambia stanza alla fine Nel senso Le faccio una Se dura poco Ne faccio due Poi devo spegnere Che lo porto fuori i cani Gioca pure con Ma non ha senso ragazzi Far privata con voi Non ha senso la cosa Non ha senso perché Tanto mi vedete Cioè che senso ha Sapete che se sono io Il killer Che cazzo Non ha alcun senso Ma magari la faremo Per l'amor del cielo Però adesso non ha proprio senso Il discorso Vabbè tanto entrano Vabbè ma almeno Allora facciamo così Giusto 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 per onestà Dai Le facciamo una nuova Dai così Così non c'è nessuno Le facciamo una nuova Dai Oddio No no Zio No Che cos'è questa velocità Che cos'è questa velocità Incredibile No dai Che cos'è sta roba Cioè Tre Tre Impostre No no Zio Mi fa cagare No no Mi fa cagare Uno normale Per favore Dove non si corre Ok Batonna mia Dai No ma Vabbè vediamo Vediamo almeno Quanti ce ne sono Di tre No raga Tre Impostre Troppo Dai Ma tre è assurdo Ma che cazzo è tre Due Due per Quindici Cos'è tre Ma come di nuovo tre Tiziano Grazie Io già sei Devantito No raga Tre sono troppi Tre sono troppi Dai Ce n'è uno dove non vada 6.000 orari Per favore Ma perché tre Non voglio tre Due Impostor Fa ieni Ma Cioè Sono tutti da tre Ok questo già va bene Questo già va bene Numero indefinito Integrale Integrale Che tende A X Che cazzo Che cazzo è numero indefinito Sono due Due va bene Due va bene Marbellas Chi è l'imbecile Che si chiama Marbellas Che è entrato Ma perché mi cacciano Cosa ho fatto Scusa Perché sta cacciando Tutti Che succede Che succede Che succede Perché Ma dai Perché mi hanno bannato Cosa ho fatto Ma c'è Facciamo in inglese Che ne troviamo di più Perché Perché mi hanno bannato Dai Io non ho fatto niente Dei bip Copri il codice Stanno te la faccio in 15 Dai fammi fare l'impostore Per una volta Dai fammi fare l'impostore Dai per una volta Elettrica Fix Wearing Ma non è che veloce Vabbè ma dai Ma vai a cagare Ma scusami Ma non ho avuto Buonasera papere Ricordatevi Che la sub Comprime E' gratuita Ma dai Ma sei una merda Ma non ho avuto Il tempo neanche Di muovermi Eh where Brown is dead Eh me ne sono accorto Ma non ho avuto Neanche il tempo Di muovermi Ma vai a cagare Ma là Mi fate fare Una partita normale Vabbè anche questo Va a 6.000 km Orari Cioè va bene Ma c'è Ma non ho avuto Neanche il tempo Di muovermi Ma c'è L'ultima Poi ragazzi Devo staccare Dai fammi fare L'impostore Dai Ma che palle Ma perché devo sempre Fare il detective Ahia dio Stronzo Allo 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 Che è successo? Hello there! Ale grazie per il save! Tino grazie mille per il save! Ma cosa non fa nessuna task? Ma che cosa? Ma che cosa? Non sto facendo nessuna task! Ho fatto la carta adesso! Ma che cazzo dice? Ma perché? Ma che cazzo dici? Ma perché? Ma perché la gente deve essere abbonata a Trinitalia? Guarda l'unica ragione per cui L'unica ragione L'unico motivo per cui Posso pensare Che hai fatto la mossa È perché tu eri l'impostore e volevi ammazzare gente Se no sei veramente abbonata a Trinitalia Ma che cazzo? Ma che cosa? Rassi felici il malattino Non sto facendo nessuna task? Ma cazzo ma dammi un attimo! Ho fatto la carta e sto andando di giro che cazzo! Dai mi fai fare l'impostore? Ti prego dai! Dai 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 dai! Ma che palle! Ah no! Fixed wiring Brian! Grazie 19 malattino! Bene per il culo! Dai! Mi sto irritando! Mi sto infastidendo moltissimo! Non me ne frego! Non me ne frego un cazzo! Mi sto infastidendo! Oh vaffanculo! Aspetta! Faccia! Merda Non credo fosse nel rosso Nel bianco Bella Andre It's light pink Say run for body Non sono quello vero Si perché quello vero si chiama camper non cooper Light pink Oh mamma sono in television 100% Ok Va bene Si ha detto che l'ha visto correre dal corpo Oh se non è Se non è lui L'arancione diventa incredibilmente sus Si ma votate Si ma Votate però English Non botolare English Vedete è difficile votare Mi rendo conto They might have To even say the word It's light pink Certo perché chi non parla Ovviamente è palesemente l'impostor Non fa una piega I saw her run from the body A parte che non dare personati il suo genere Non fare l'omofobo per cortesia Vabbè votalo Se l'hai visto quella da corpo Bello Interessante Ah uno l'abbiamo trovato Uno era lui Uno l'abbiamo trovato Quante tasche abbiamo da fare Ok Dai questa è lunghissima Dai Stammi lontano Cicciabella Where Manca un impostore Coral Coral Quanto mi mancava Sus Top right Top right Che cazzo Top right Top right cosa Perfetto Grazie Tiro Ciao Ciao Checco It's white Ciao Checco Don't bottling Please don't bottling Checco sus Checco e sus E' tantissimo sus Ma no ma chi ha votato Chi ha votato il bianco Un imposto rimanente Navigation fix wiring Secondo me il bianco veramente Ora mi stai seguendo per uccidervi Ah no ok Il bianco non può essere Perché ha fatto la tasca L'azzurro non c'è nessun cadavere Quindi non ho prove Per dimostrare che sia lui Andiamo Vediamo se qualcuno Ventola Hello Ma è lo è censurato Ma come è lo è censurato Ah no Cosa è censurato scusami Halo Halo Cosa sta censurando Hail cosa censura Cosa è censurato El è censurato Ma perché l'è censurato Perché l'inferno è censurato Scusami Madonna vai all'inferno è censurato Mica ho capito che è un gioco per bambini Però dio santo Dio mio ho capito tutto La donna sa addirittura Sì ma ragazzi stanno Stiamo morendo tutti però ragazzi Cioè siamo rimasti in cinque Ragazzi Ragazzi c'è stata una strage Siamo rimasti in cinque Tu non sei bianco perché hai fatto la tasca Quindi non penso puoi essere tu Oh Sono morto Ah no sei tu Perfetto Ma che cazzo Ma che cazzo suoni Qui cazzo Prim Was doing the same task Prim Was doing the same task Again Ah He do The same task Ah Io non ammazzo gente a caso Siamo rimasti in cinque Siamo rimasti in cinque raga Io non ammazzo gente a caso E anche gli inglesi Sono scriveri d'ingles Io non voglio ammazzar gente a caso Perché ammetti che sia l'arancione Poi rimaniamo in quattro Ammazza uno Rimaniamo in tre È un problema Finite le task Scusa Finite le task Abbiamo vinto? Oh cazzo no ho sbagliato stanza Ragazzi veloce Ragazzi veloce Ragazzi veloce Ragazzi veloce Ragazzi What? Dove? Non può essere Non può essere Eh ma sei stupido Hai ucciso quello di cui avevamo più sospetto Blu So you kill Blu Non c'è il blu It's blu There is no blu Dov'è il blu? Che cazzo? Non c'è il blu C'è l'azzurro It's blu No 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 ragazzi No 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 Ma porca troia Ma finite le task Perfetto Ottimo Vaffanculo Ma finite le task Non uccidete Gente a caso Teste di cazzo Siete proprio Dei minchioni Di merda Eh oh oh Ecco Ovviamente Vieni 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 veloce Veloce muoviti Vieni Veloce però Perché la gente stupida Non ammazzare gente a caso Testa di merda Ma sei stupido Non uccidere gente a caso Faccio l'ultima ragazzi Faccio l'ultima Poi ci sono eh Ma sei cretino Ma sei cretino Assoluto ma due minuti ci sono Ma scusa Non uccidere gente a caso Era l'azzurro Ma non uccidere gente a caso Finisci la task Sei un invornito Di merda Cioè Però parti Intanto mi metto Mi fassi le scarpe Baby Così intanto ve le metto No dai raga Basta Crewmate No raga Devo andare E' tardi Perché il cali Si sta anche cagando all'osso Quindi Papere Io anche questa sera Vi ringrazio per i follo I cile sub Il divertimento Le risate Sono felice Di essere tornato Di nuovo In live Noi papere ci vediamo domani Alle 21 Per una nuova live Io vi auguro tanta Buona nonna Palatino vi mando un abbraccio E un bacione Gaming grazie per dicendo che è Palatino E noi ci vediamo domani Notte papere